Buongiorno e ben svegliati da 7 in punto, prima parte della trasmissione che dedichiamo alla Croce Verde di Padova. Prima ospite della mattinata, Carlo Bermone, presidente della Croce Verde di Padova. Buongiorno e benvenuto. Grazie. Che cos'è la Croce Verde e nella fattispecie la Croce Verde di Padova? Allora, la Croce Verde è un ente morale che prende le sue mosse a Padova ancora nel lontano 1913 da un gruppo di cittadini che vedevano, siamo agli albori della guerra, che non c'era di fatto un soccorso rispetto agli altri cittadini, quindi si industriano per soccorrere queste persone, questi malcapitati, per portarli in ospedale. Quindi è una storia che Padova vive da 103 anni. Croce Verde è un ente morale, è un ente pubblico, ha caratteristiche pubbliche, perché così è stato definito da un regio decreto, e svolge la sua attività nel campo del soccorso per quanto riguarda Padova e la provincia di Padova. Non c'è una limitazione, diciamo così, spaziale, ma di fatto è un ente che ricopre queste caratteristiche in questa zona e che vede le sue peculiarità nel soccorso, nel trasporto degli infermi, nella raccolta di sangue, perché abbiamo anche un gruppo di donatori di sangue, e poi nell'aiuto in generale nei confronti del prossimo. Insomma. Ci fa capire che differenza c'è tra la Croce Rossa, il 118 e la Croce Verde? Allora, il 118 è l'organo che, diciamo, in questo momento, da qualche anno ormai, coordina il soccorso, quindi di fatto le nostre ambulanze, i nostri mezzi dedicati al soccorso primario dipendono dal 118, quindi il 118 che allerta i nostri mezzi. Quindi anche voi intervenite in emergenza? Sì, noi abbiamo 6 mezzi fra Padova e provincia, di cui 2 a Padova, uno dislocato ad Albignasico e uno a Tencarola e Selve, e 2 all'ospedale di Pieve di Sacco. Quindi Croce Verde ha 6 mezzi di pronto intervento destinati solo a quello H24. E la Croce Rossa, la differenza fra noi e la Croce Rossa è una differenza, diciamo così, la Croce Rossa era un ente statale, adesso l'hanno un po' poveretti smembrato, quindi loro dipendevano tutti dallo Stato, ma adesso sono diventati tutti, diciamo così, privati, singole, sì, li hanno un po' smembrati, quindi questa era un po' la differenza fra loro e noi, ma fra loro e tutte le altre croci italiane, quindi loro erano l'unico ente, diciamo così, statale, gli altri erano enti più che altro locali. Però lei ha detto che la Croce Verde è comunque un ente pubblico, sì. Quindi adesso attualmente, proprio per capire, no? Il servizio pubblico viene fornito da società private, che vuoi che si chiami Croce Rossa, Croce Verde, fondamentalmente Croce Azzurra? Fondamentalmente sì, tranne qualche ospedale che ha le sue ambulanze interne, la maggior parte del servizio sanitario di emergenza, quindi ambulanze e anche automediche, viene fornito da enti privati o pubblici, nel caso nostro che siamo un po', siamo noi Croce Verde Verona, per dire qua in tutto il Veneto che siamo enti pubblici, ma perché è una definizione, di fatto subiamo quello che sono un po' i lacci e lacciuoli dell'ente pubblico che tante volte ci bloccano, però di fatto sì, tutta la sanità di questo tipo di trasporti è demandata ad appalti con enti privati e pubblici. Quando si parla di Croce Rosse e Croce Verdi, di ambulanze, usiamo esatto. questo termine, si pensa molto ai volontari. Sì, Croce Verde, appunto, pur essendo appunto un ente pubblico, di fatto è un ente che vive con il volontariato. Noi contiamo circa 1700 volontari, fra volontari che appunto svolgono servizio in ambulanza, i volontari che fanno anche trasporti non di tipo sanitario, perché per esempio noi trasportiamo pazienti disabili presso i centri diurni e quant'altro, e i donatori di sangue, come dicevo prima, abbiamo un fortito gruppo di 200 donatori di sangue, quindi questa è un po' la storia nostra e anche della Croce Rossa, perché la Croce Rossa poi ha anche altri ambiti dove noi magari non andiamo. Noi abbiamo anche un gruppo di protezione civile collegato con il Comune di Padova e la provincia, quindi Croce Verde è una grande famiglia, dico sempre io. I volontari sono il perno. Nonostante questo però Croce Verde, per garantire i servizi che sono innumerevoli, noi facciamo circa 300-350 interventi al giorno, e abbiamo una dotazione di 45 dipendenti, più abbiamo dei ragazzi che vengono a svolgere da noi il servizio civile e dei ragazzi che vengono da noi con il voucher, quindi aiutiamo anche questi nuovi
ragazzi a entrare nel mondo del lavoro dando un piccolo stipendio anche a loro. Che tipo di competenze e professionalità bisogna avere, sia per essere un dipendente sia per fare il volontario? Allora è necessario superare una serie di corsi che vanno da un corso base che serve per, diciamo così, il primo approccio all'ambulanza, quindi il trasporto del paziente non critico, fino al corso finale, che è proprio l'approccio invece del paziente critico, quindi con dei corsi specifici che durano circa un anno. Adesso sono uscite anche delle nuove DGR regionali, per cui cambieranno anche in parte i corsi, però è un corso, diciamo così, impegnativo, non per tutti, perché non tutti riescono a subire e a vivere il soccorso, perché il soccorso in tanti si fanno trasportare dall'ambulanza, dalla sirena, l'adrenalina della sirena, però poi vivere il soccorso non è così semplice, quindi non tutti arrivano a fare tutti i corsi, ovvero chi anche lo fa, alcuni poi dicono no, io preferisco limitarmi al trasporto della dialisi o trasportare l'equipe dei trapianti, andare a prendere organi in giro per l'Italia per i trapianti, quindi anche questa è un'altra nostra peculiarità. Tra i volontari e tra anche i dipendenti ci sono medici e infermieri o tutto personale che fa dei corsi di formazione? Allora, tutto il personale fa i corsi di formazione, anche i medici e gli infermieri, perché anche il medico e l'infermiere non necessariamente conoscono l'ambulanza, quindi devono fare dei corsi necessariamente anche loro. Ovviamente sono dei corsi diversi, perché non è che andiamo a insegnargli al medico un aspetto traumatologico o quant'altro, però per esempio l'utilizzo dei materiali che sono in ambulanza anche i medici non tutti lo conoscono. E poi in Croce Verde i volontari sono di tutte le estrazioni, di tutti i ceti, di tutte le culture, quindi non abbiamo nessuna limitazione per questo. L'unica limitazione è superare i corsi, basta. Lei ha evidenziato un elemento molto, molto importante, no? Non tutti ce la fanno a superare i corsi proprio perché vivere il soccorso non è trasportare dei pazienti. Quanto c'è consapevolezza tra chi si avvicina con questa ansia, no? Che io qualche volta magari rischio anche di sembrare antipatica, c'è un'ansia di volontariato, di prestare soccorso, e poi c'è chi inevitabilmente è negato a avere la lucidità in casi di emergenza e magari questa capacità di avere anche un po' il pelo sullo stomaco che serve non l'acquisisce nemmeno con l'esperienza. Cioè, quindi qual è l'approccio giusto a questo tipo di esperienza senza sentirsi così, insomma, inadeguato? Ma l'approccio giusto è quello di pensare che sei comunque a fare un servizio per il prossimo, quindi il pensiero di fare quello che sei in grado di fare. Noi lo diciamo a tutti all'inizio del corso, i nostri corsi non ci sono gli esami e l'università piuttosto che delle medie o delle superiori, nei nostri corsi ci sono degli esami che sono volti a vedere se si è acquisito. Si può ripetere l'esame, si può approfondire l'esame, magari rifare la parte che non è venuta bene. Il problema è essere coscienziosi con se stessi e rendersi conto dei propri limiti. Infatti noi diciamo sempre: guardate che qua dentro c'è di cosa da fare, c'è anche la parte amministrativa, ripeto, appunto, i trasporti minori, quindi il trasporto delle persone diversamente abili, il trasporto di sacche di sangue, quindi non avere il contatto diretto col paziente, perché dico sempre: ricordiamoci che noi non trasportiamo sacchi di patate, con tutto il bene che voglio a chi trasporta i sacchi di patate, ma trasportiamo persone. Quindi quello che però il valore aggiunto che riusciamo a dare noi come volontari, ne sono veramente convinto, è l'umanità nel trasporto, cioè il volontario che viene a fare volontario, che viene a fare il trasporto sanitario, lo fa perché vuole aiutare il prossimo. Tanti pazienti che abbiamo noi, per esempio dializzati, è gente che 1, 2, 3 volte a settimana si fa il giretto con noi, e tante di queste persone sono anziane, magari vivono sole, e quel quarto d'ora, 20 minuti, mezz'ora si divertono a chiacchierare, a raccontarsi le loro storie, e quindi trovare dall'altra parte una persona che lo fa per passione, che accoglie. Esatto, che accoglie e lo fa per passione, è diverso, con tutto rispetto per i dipendenti, perché noi abbiamo i dipendenti nostri di fatto poi entrano in quest'ottica qui, quindi anche mi domandava prima come fare a diventare dipendenti. I dipendenti, essendo un ente pubblico, c'è un concorso pubblico. Quello che viene richiesto a tutti i dipendenti è di usare la stessa umanità che usiamo noi
con i pazienti. I dipendenti poi sono fra l'altro i primi a insegnare i volontari, perché sono quelli che sono sempre a contatto con questi volontari. L'importante è non farsi il cruccio, perché se uno vuole entrare e non sa, ovviamente, finché non ha avuto il primo impatto con il sangue, fino a che non ha avuto purtroppo il primo impatto con la morte, esatto, quale può essere la sua reazione. Di fronte a questo noi abbiamo anche un gruppo di psicologhi che seguono i nostri volontari, perché anche chi dopo tanti anni, magari come me, sono 23 anni che faccio volontario, ti può capitare il servizio che ti lascia scioccato comunque. Ma io credo che uno non possa mai farci l'abitudine. Esatto, l'abitudine assolutamente no. Soprattutto forse riesce ad attraversare l'emozione, il dolore e la paura con una preparazione. Esatto, perché lo vivi e l'hai già vissuto, quindi alcuni aspetti li riesci a vivere. Quelli che fai sempre fatica sono soprattutto, senza non togliere, i bambini. Cioè, il bambino, per quanto, non potrei mai fare l'abitudine alla morte del bambino, al dolore del bambino e dei familiari legati al bambino, quindi quelle sono le scene più traumatiche. Dopo è chiaro, l'incidente stradale è brutto, il servizio è brutto, capitano, però alcuni aspetti sono difficilmente superabili anche con anni e anni di esperienza. Credo che ci sia un elemento contrastante, no? Da chi si avvicina a questa realtà, che in qualche modo il momento anche più emozionante è riuscire anche un po' a salvare la vita, no? Perché sono fasi decisive in cui agire in un modo piuttosto che un altro fa la differenza. Ecco, come si fa a stabilire chi ha delle prerogative per agire, ripeto, con estrema lucidità, estrema sintesi, estrema capacità in quei momenti decisivi, e chi invece rischia in quei momenti, per l'emozione, quindi anche per una sensibilità diversa, di fare danno? E come si spiega questa tipologia, anche a mio avviso avvallando il valore di servizi che, se magari non sono così di emergenza, però hanno un significato altrettanto importante, perché parlare con l'anziano 3 volte alla settimana vuol dire anche un po' allungargli la vita. Esatto, sì. Allora, per quanto riguarda il primo aspetto, in questo suppliscono i corsi, cioè già durante il corso si vede chi ha un approccio tranquillo e chi ha un approccio assolutamente ansiogeno, come dire. Poi ovviamente il personale che viene formato non monta in ambulanza, soprattutto nel soccorso, a fare il vero soccorso subito, nel senso che monta come, diciamo così, quarto, noi lo chiamiamo, perché l'ambulanza normalmente è sempre composta da 3 persone, monta come quarto, quindi entra nel mondo del soccorso ma come supporto del soccorso, e quindi in quelle fasi lì è la prima fase in cui riesce a capire lui stesso come reagisce, e gli altri che lo stanno, in passi il termine, studiando, però capiscono. Esatto, capiscono se questa persona ha una reazione. Dopo lo sbandamento può capitare a tutti, chiaro. E devo dire che difficilmente, cioè molto facilmente è la stessa persona che ci dice: guarda, non me la sento, ho provato, non me la sento, mi fermo qua, mi faccio i miei. Noi abbiamo anche gente che addirittura ha detto: ma io il corso avanzato non lo voglio neanche fare. Io mi fermo qua perché io voglio farmi i miei trasporti tranquilli, che poi nessun trasporto è mai tranquillissimo, no. Perché infatti anche chi fa il corso base impara la rianimazione, impara a usare il DAE, quindi ci sono degli aspetti che vengono comunque insegnati a tutti. C'è chi appunto, quindi poi la cernita finale di fatto è lasciata, è lasciata un po' alla persona che si rende conto, e poi agli istruttori che montano con queste persone, che cercano di capire se sono adatte alla situazione di stress, che ripeto però non è mai esattamente quantificabile fino in fondo. Posso approfittare della sua esperienza per chiedere, al di là di chi fa il volontario nelle varie servizi di emergenza e assistenza, noi facciamo tutti parte di una società civile, no? Quindi come cittadini capita sempre più spesso di incappare in situazioni di emergenza. Che consigli dare al passante che si trova di fronte a essere testimone di un incidente stradale, essere il primo ad arrivare, di fronte a una situazione che riguarda un bambino, un anziano? Cioè tutti un po' dovremmo essere pronti al primo soccorso. Che indicazioni darci in questo senso? È un grosso gap che abbiamo noi in Italia, fondamentalmente è molto italiano, che non viene insegnato il principio di primo soccorso fino alle scuole, perché se i bambini imparassero questo. Allora diciamo che la cosa più importante è non fare nulla di cui non sei capace,
per cui non toccare il paziente, non fargli prendere acqua, perché tanti dicono un po' di ansia, gli diamo un bicchiere d'acqua, assolutamente no. La cosa più importante per noi, ma soprattutto anche per il 118, è la chiamata del soccorso. Quindi subito, immediatamente, visto che adesso abbiamo telefonini da tutte le parti, fare un 118 e casomai parlare con l'operatore. E cercare di essere il più tranquilli possibili, cioè descrivendo quello che si sta vivendo e quello che è la scena che c'è davanti. Perché? Perché noi tante volte ci capita purtroppo che c'è il soggetto ansiogeno che chiama e trasferisce all'operatore una scena apocalittica e arrivi e la scena è assolutamente tranquilla, la persona che sta male ha bisogno di soccorso ma niente di trascendentale. Ha invece il soggetto ipercalmo che descrive la scena come fosse, non so, sì, no, ma l'unghia incarnita, poi arrivi al paziente magari che è deceduto. Quindi abbiamo questi due estremi. Poi quindi per fortuna ci sono? Ci sono quelli che sono talmente tranquilli che sembra che tu arrivi e dici, chissà cosa ci sarà, e poi trovi il paziente deceduto. Il problema è appunto la chiamata del soccorso, è la cosa fondamentale, perché da lì si capisce che mezzi mandare, quanti mezzi mandare. Per esempio tanta gente chiama dicendo c'è un incidente, ma quanti sono i feriti? Non lo so, non mi sono avvicinato perché ho paura. E quindi cosa mandi? Una macchina, ne mandi 3, serve il medico, non serve il medico. Quindi l'approccio che deve avere, diciamo così, il laico che non ha conoscenze di base del primo soccorso è proprio quello di tranquillità, tanto non è per fortuna in quel momento coinvolto lui, e descrivere la scena. Il problema più grosso ce l'hai quando hai familiari, ovviamente, e soprattutto per esempio con i bambini che si agitano di default, purtroppo c'è poco da fare. Però ecco, la raccomandazione che diamo noi è sempre quella di non fare nulla che non sapete fare, cioè non togliere il casco per esempio ai motociclisti, non girare le persone, non farle alzare, lasciare il più possibile la scena com'è. E questo anche in caso di situazioni domestiche, perché si parla sempre di strada, ma purtroppo sono tante le situazioni. L'unica cosa che bisogna fare assolutamente è eliminare il pericolo laddove c'è un pericolo. Per esempio, se abbiamo la persona a casa che è stata colpita dal monossido di carbonio, aprire le finestre e non lasciarla ancora con le finestre chiuse, perché sennò continua a inalare monossido. Questo è la cosa importante, però per quanto riguarda il resto assolutamente evitiamo di spostare i pazienti, di mobilizzarli, perché rischiamo di creargli dei danni oggettivi. Torniamo però alla sensibilità e all'educazione. Sarebbe buona cosa introdurre un corso di primo soccorso, se non alle scuole primarie, alle scuole superiori, anche negli uffici dove effettivamente c'è, cioè fare una... Lei diceva in Italia non siamo abituati, no? Fare proprio della formazione per tutti. Io partirei dall'elementare, scuola elementare, scuola primaria proprio di primo grado, perché tanto sono quelli che hanno la mente più spugnosa e quindi riescono ad assorbire tutto. Io ho una bambina di 8 anni che fuori di venire con me ha imparato a fare massaggio cardiaco. Per carità non lo farà mai, spero che non lo faccia mai, però voglio dire, se andiamo a vedere su YouTube si trovano anche di paesi stranieri dove i bambini imparano addirittura... Anche quella pratica della disostruzione, no? Che è molto importante. La manovra di Heimlich, la disostruzione via aerea, noi abbiamo parecchie richieste, adesso infatti stiamo facendo anche dei corsi di mamme che vogliono dei corsi di primo soccorso per la disostruzione via aerea dei bambini, che classicamente si mettono la penna piuttosto che il boccone più grosso o il giocattolino. Quindi secondo me sarebbe fondamentale questo, fondamentale, ripeto, anche perché poi le manovre salvavita non sono così mostruosamente difficili. Certo bisogna adoperarsi, bisogna provare, bisogna riprovare e si imparano, ma un massaggio cardiaco non è una cosa impossibile. Voi fate corsi per chi volesse Noi facciamo dei corsi, fare questi apprendimenti? Noi facciamo dei corsi senza essere più che altro volontario, sì, voler diventare volontario. Noi abbiamo lanciato dall'anno scorso, abbiamo iniziato a fare qualche corso proprio di primo soccorso, che è proprio la chiamata del soccorso e le prime manovre di rianimazione, che sono quelle fondamentali, proprio capire lo stato del paziente, capire se risponde, se non risponde, perché quello è importante, capire se è cosciente, se non è cosciente, e quindi dare i primi rudimenti. Dopo è inutile andare a istruire le persone, perché poi sono manovre che vanno fatte e rifatte e chi non le fa poi rischia di
quella volta che le metti in pratica di fare danni, esatto. Però ripeto, per esempio il massaggio cardiaco è una cosa che si può insegnare tranquillamente a tutti. Poi se non sbaglio, e con questo insomma, chiudiamo questa nostra chiacchierata, il consiglio che lei in qualche modo ci sta trasferendo è quello di mantenere la calma, cioè nel momento in cui uno deve fotografare una situazione, piuttosto che magari perché uno la prima cosa che fa è chiamare il 118, no? E quindi cercare di dare una fotografia il più esatta possibile ed eventualmente in più fermarsi se c'è un incidente, magari dicono ah beh c'è già qualcuno che fa il soccorso, fermarsi comunque perché può darsi che chi è lì non abbia la capacità di capire, quindi più fonti vi arrivano meglio è? Certo, ma soprattutto, ecco, facciamo un esempio bellissimo, quello dell'incidente. Non abbiamo la remora a chiamare il 118, anche se l'hanno già chiamato 18 persone prima di noi, chiamiamolo. Perché? Perché è successo, e purtroppo mi ricordo un caso dove ci fu poi un paziente deceduto, probabilmente sarebbe deceduto comunque, in cui tutti erano convinti che il vicino avesse chiamato il 118 e in realtà nessuno aveva chiamato il 118, quindi l'ambulanza arrivò con 20 minuti di ritardo, ma perché la prima telefonata di soccorso arrivò con 20 minuti di ritardo, quindi questo è il problema. Quindi anche se al limite il 100, anche se qualcuno ha già chiamato, il 118 ci dirà guardi, ha già chiamato, a posto, oppure magari quello che ha chiamato prima di noi era molto ansioso e non ha descritto, allora il 118 dirà ma lei è lì, vede, sì, allora mi dica ma ci sono veramente 2 pazienti, ce ne sono 3, ce n'è uno. Quindi confronta le varie telefonate e può avere una visione il più chiara possibile, quindi fare un intervento il più adeguato possibile. Esatto, non poniamoci la remora ma tanto ha già chiamato lui. A meno che non è il nostro vicino, il nostro amico che è a fianco a noi, che ha chiamato in quel momento, chiaramente, ma se ci troviamo sul luogo dell'incidente, chiamiamo una volta in più piuttosto che una in meno. Altri consigli? Il consiglio è venire a fare i volontari. Croce Verde di Padova, io ringrazio Carlo Bermone, ma continuiamo a parlare della Croce Verde subito dopo la pubblicità, perché abbiamo un altro ospite per parlare proprio di una iniziativa che è stata avviata da pochissimi giorni e che sarà operativa proprio tra pochissimi giorni e riguarda i nostri bambini. A tra un paio di minuti, grazie.